Buongiorno, la voce è andata via, sì, che bello. Buongiorno, alla luce della cappa della cucina. No, sono le 7:12, il microonde segna 7:12, l'orologio lassù segna 7:09. A chi diamo ragione? Accetto scommesse qua sotto. È un video strano questo. Oggi vado a camminare, come ogni giorno vado a camminare, però faccio un percorso diverso che è tutta salita, tutto così. Così, vi dico solo questo. Parto direttamente qui da casa a piedi, a dopo, finisco di bere caffè latte, finisco di sputare e ci vediamo dopo. Sono uscita da casa, adesso devo trovare la strada giusta perché ieri ho fatto la stessa strada e ho sbagliato. Sono su, questo viene chiamato torrente Volte, in realtà è più un fiume che un torrente perché è bello grosso. Sto andando verso il ponte di Cancia. Poi attraverso il ponte e dopo salgo sulla strada a destra e sono già stanca morta. Sì, oggi è tutto nuvoloso per cui va anche bene perché la strada che devo fare è faticosa e quindi va bene così. Eccomi qua, allora, questa è la strada che va per Ronco e quindi arriva a Vodo di Cadore, questa è la strada che va su alla stalla e arriva su alla cascata e io vado di qua invece, eccoci qua, io vado per questa stradina qua e c'è ancora ghiaccio, io spero di riuscire ad arrivare dove devo arrivare, dove voglio arrivare, perché anche ieri che l'ho fatto ho visto che c'è ancora ghiaccio, la panchina poverina. È sola, e però fa fresco oggi, Questa strada qui è la stradina barra sentiero che arriva alla località Lavares, che è a Villanova, la frazione di Borca. Quindi seguendo quella stradina lì si arriva dove ci sono quei prati enormi, ecco, e quindi niente, io continuo per la mia strada, che sarà tutta così e anche peggio. Giunti a questo punto della salita, stanca morta, salita continua, io devo andare proprio di là, però giunti a questo punto c'è proprio il cartello cascata con la panchina. Se qualcuno volesse andare alla cascata, qui c'è il sentiero e porta proprio non sotto la cascata, proprio alla cascata, bisogna poi attraversarla e scendere per l'altro sentiero. Da qua non c'è un granché di panorama. No, si vede la Forcella Grande a San Vito e basta. La strada veramente è massacrante questa, è tutta asfaltata, tranne poi un altro tratto verso la fine di questa passeggiata, è tutta asfaltata ed è ripida. E infatti, cioè, non si riesce a fare tanta strada tutta di seguito, almeno io non ce la faccio perché sono senza fiato. Però è un buon modo per allenare i polmoni e il cuore che batte come un matto. E non ho incrociato neanche un animale, forse qua su, ma vedremo, in caso rimarrò pronta a filmare, ma
quando li vedi poi tiri fuori il telefono è già troppo tardi. Allora, forse qua rende quanto è ripida la strada. Il tratto peggiore sarebbe questo qua su. Vedete qua? Qui ci passa la strada. Forse non rende neanche, ma io vi giuro che è ripidissimo quel tratto. E qua c'è ancora neve. Yeah! Vabbè dai. Comunque ho acceso il video per dirvi che praticamente qui c'è una strada che per me è un'autostrada più che una strada. Sembra veramente un'autostrada. E questa va a Villanova volendo. E è tutta così. Da qui, da in cima alla salita maledetta, che è tutta con la neve e il ghiaccio, c'è un panorama. Cioè, guardate, questa è Borca. Se adesso vado un attimo più in alto, forse riesco a riprendervi qualcos'altro. Sono arrivata fino qua, ho la batteria del telefono quasi scarica. Praticamente da qui io prendo questa stradina, eccola, praticamente si gira a destra e sono ancora sulla strada asfaltata. Da qui mi ha detto mio papà che non dovrebbe essere lontano il posto dove voglio andare, però bisogna vedere. Questo è il sentiero 476. Questo porta su in Marga Ciauta, dove vi ho fatto il video in febbraio. Ok, quindi da qui io dovrei proseguire, solo che è tutto bagnato, si sta sciogliendo la neve, il terreno è morbidissimo. Ecco, devo andare ancora un po' più avanti, mi ha detto. Devo arrivare dove ci sono delle cataste di legna. Sono arrivata, pronti? Ho caricato un po' il telefono con lo stabilizzatore perché fa anche da power bank, però non si può utilizzare nel frattempo che sta caricando. Adesso l'inquadratura è tutta storta, dovrebbe stare così tipo, e sta storto. Siete pronti a vedere dove sono arrivata? Vi piace questa sorpresa? Intanto io mi siedo, cioè è bellissimo. Questo è un posto che non tutti conoscono e io non lo conoscevo, l'ho scoperto l'anno scorso, perché è fuori dal sentiero, fuori dalla strada, e quindi però è bellissimo. Cioè da qui c'è un panorama, si vede San Vito, si vede Borca, si vede Vodo.
si vede Vinigo, cioè veramente un bellissimo paesaggio, e poi si hanno tutte le montagne. Adesso metto a caricare il telefono, mi faccio la pausa merenda, ho portato una banana e dell'acqua semplicemente perché tanto poi scendo a casa, non prolungo la passeggiata perché pomeriggio devo andare via, e mi godo il paesaggio da qui. Poi farò qualche foto. Ok, ho fatto qualche foto, qualche fotina e niente di che, perché sono da sola, quindi non riesco a fare granché. Non ho portato neanche il treppiedi, il cavalletto, non ho portato niente perché ho detto tanto non mi serve. Comunque questo è ottimo per caricare il telefono, cioè in forse neanche mezz'ora me l'ha caricato fino al 64%, che era al 4% di batteria. Me l'ha caricato tantissimo, sono rimasta sconvolta, è meglio dei power bank normali questo. Wow, DJI Osmo 2 è una figata, Mobile 2. Allora adesso io metto via questo, la discesa non ve la riprendo perché è uguale alla salita, mi metto i guanti perché ho anche i guanti, cioè sono avanzata oggi, ho anche lo zaino, cioè io starei qua ore, se fosse più caldo ci starei di più qua. Adesso che so com'è, sinceramente qua un bel picnic si può fare, quando verrà la stagione un po' più calda, però non adesso. Io attraverserei qui. Ok. Perfetti. Qua. Qui c'è la strada, eccola. Questa è la strada di prima. E noi dobbiamo andare di qua. Cioè io devo andare di qua. Noi. Io vado di qua e niente. Direi che è veramente ancora tanto invernale qui su. Io adesso torno a casa perché è ora, cerco di fare il più veloce possibile e mi aspetta la strada con la neve, con le scarpe da ginnastica. Mi raccomando, assicuratevi sempre che le strade siano accessibili con le scarpe normali. Non fate come me, che deve adesso... Volendo io ho il sacco nello zaino, potrei scendere col sacco, ma sarebbe una soluzione anche più veloce per scendere. Ci penso. Sto percorrendo un sentiero, prima era una strada, poi si è trasformata in sentiero e sono di fianco al Boite, al torrente Boite. Qui c'è anche, ho scoperto, un laghetto, uno stagno, un laghetto, che esagerata. Qualcuno ha perso un tappo di una fotocamera Nikon. Vi ringrazio per essere stati qui con me in questo video nella natura. Ecco, adesso vado su e nient'altro. Se vi è piaciuto il video lasciate un like, condividete e se non siete iscritti e volete vedere altri video del genere iscrivetevi e attivate la campanellina. Detto questo vi ringrazio e ci vediamo al prossimo video come sempre. Ciao!